24 maggio 1915, l'Italia entra nella Prima Guerra Mondiale. Il ricordo del poeta e soldato, Giuseppe Ungaretti. Di queste case non è rimasto che qualche brandello di muro. Di tanti che mi corrispondeva, non è rimasto neppure tanto. Ma nel cuore nessuna croce manca. È il mio cuore il paese più straziato. Ricordare il passato ci aiuta a costruire un futuro migliore.